si sta in mezzo alla corona esplode sei morto stanno aggiungendo un cazzo sei stato privato il tuo vuoi morire? aspetta aspetta devo morire qui ci sto muovendo sei morendo di deburezza mi sei andato qui sto morendo ma allora poche cose alla volta no no si è ucciso un conto ma perchè si uccide tutti tutti gli animali finiscono sempre così c'è una frutta eh c'è spalla di ferro ti ricordo si è ucciso la pecora eh c'è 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 fico rompiamo lo spawn aspetta di streghe no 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 ci servono pozione della guarigione rompiamo lo spawn e scelte di streghe no no ci servono per fare da farlo E' vero Io non dico mai cazzate Per quella del merda Oh stava ben morì stava Devo assolutamente fargli una piattaforma che co Ancora Ancora Arrompe i coglioni Un'altra pozione Stavo facendo un video Stavo facendo un altro video Crepa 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 porca madonna Stavo facendo un video Stavo facendo un altro video E' una cosa pazzesca Sì io sono morto dentro un altro video Cioè Andrò da te lo stesso Pagio mettiamo sicuro Dobbiamo metterlo assolutamente Guardate la nostra web Aspetta Aspetta Guardate un righello Siamo degli stupidi Siamo degli stupidi Siamo degli stupidi C'è le spade ferro Sì Ma siamo degli stupidi Sì perché Siamo morta la regola No Perché noi c'abbiamo la lana Ce ne abbiamo un'infinità di lana I cubi sono fatti e lana Siamo dei coglioni Siamo Sì Cucca la devi romper Falla Eh visto Visto che non era poi così grave Tu Intanto Ci poteva servire Pella carnica Guarda che la carnica La sua presa Ma la mente Testa No Perché Testa Testa che c'ha Sopra la testa Zucchero Zucchero Sopra la testa Sugar Ah zucchero Poi Sei proprio tu Che cosa vuoi più Del proprio pappero Ma precisa Allora Visto che sta da poi Oh merda Visto che non è stato molto noioso Questo episodio Tu devi stare In silenzio Allora Non possiamo anche rompere la spola No Perché Perché ogni volta Visto è male Questo è male Quello è peggio Ok Il primo letto della serie Ragazzi Scusa se dovevi fa tu Però Un attimo C'è stata Da riprenda situazione Ok Adesso faccio No Io volevo Fa quell'altro Ciao Guarda Metti dentro Tutto quello Che non serve Questo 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 Io direi Fai una spada di legno Giusto che no No De roccia De roccia De roccia Come serve Basta venire Ma ce ne avevamo Gli stick No Arco Secchio d'acqua Un secchio d'acqua Un secchio di lava Per adesso Lasciamo così Dopo piano piano Pianifichiamo Come fare Tutto Ora Vai su Lava Vai su Attendo Questo qua Aspetta Aspetta Sì Verò Allora Spacca Spacca Questo Sì E vai su Sopra Cioè Terramidi E butti l'acqua sotto In modo che tutta la lava Si solidifica E non ci avevamo più Cazzi da pensare Facciamo una scarletta Qui sul Sul vetro Vabbè Ora Butta Adesso so come si fa No così Allo scorre Esatto Aspetta Vabbè Vabbè Non tutta Non tutta Non tutta Lasciamo un po' Delava Dai E tanto dopo ci sta lo saluto sotto E secondo me All'inizio Ci dicono Non è Non è Dopo Boom Headshot E stare di più sotto Yes Mamma Tosca Ma perché tu vuoi Che è questo Ma hai visto Ma che piccoli Aspetta Aspetta Ci sta uno Aspetta Andiamo C'è più piccoli C'è Uno Due Tre Quattro Cinque Se Ah Metà C'è una sbloccata Un bel po' C'è una sbloccata Ottimo Ottimo Allora Io direi Fai lavori Miniera Sì Questo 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 Secondo me qua Non c'è niente Faccio io Oh Sei Ci voglio C'è un euro Anche qua Non può Puttana Non li sta Dio E' un euro Che sicuro Tranquilo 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 Andiamo Tutto Vediamo Quando cosa scopri Questo è Minecraft Che ti aspettavi Cioè Incomodivi E' ancora qui Sì Maialina Merda E' Non mi scavare su tutti i piedi Tra un po' Non abbiamo un backseat del fish Mi mazzo Mi mazzo Mi mazzo Stai vicino Stai vicino Stai vicino Stai vicino Stai vicino Se tu senti Ok Non senti niente Altro fail Di ferretti Eccolo questo silverfish Non penso Non penso C'erano più gli stranti Però ci hanno messi parecchie Non so se Sperdino Non c'erano mai niente Quanti? Un Quanti? Un No Sì Soltanto se c'hai Il piccone con fortuna Non puoi farne più Giusto Tre L'abbiamo per un blocco? Non serve il blocco Dei mostrare un esmeraldo Un Un esmeraldo Una esmeraldo Che deve sempre essere utile Che culo L'abbiamo preso L'abbiamo preso Sì L'abbiamo preso Missione suicida Otto L'acqua L'acqua Dove li finiti tutti quanti? Sì Stavo sperando Otto addirittura A dormire andiamo È nata È normale che nasci Poi Mettiamo sto bauretti In modo che ci appiniamo La testa che stai gocendo E il ferro Quando ti hai messi L'albolo? Ehm Ti ho messi così In modo che si goce C'è un maiale che mi guarda storta Mettiamo tipo una porta Che cosa qua sopra? Tu dici Divi combattelo Divi combattelo Michael Stai per cascare sotto C'ho paura Caro No no Non sopra No no Non ce l'ho pettuto Non ce l'ho pettuto C'ho paura Michael Non pare così Vai avanti Stai per cascare sotto In una maniera pazzesca Ti ammazzavo Sì C'ho paura io C'ho tanta paura Guarda che te Basta che non dai shift Tenere la mano di prima Sicuramente Li dentro Che qualcosa Ci danni tanti mostri Quindi probabilmente È uno spoiler Da lì non escono Aspetta aspetta Che tendiamo da sopra Quindi inizio a fare la scala Shift Guarda che puoi Tenere la prima moto Anche quando salti Salvo Bene Questo posso rompere Come fa No Non avevo niente Nel senso che Tendiamolo sopra Abbiamo qualche c'è da sopra L'altro Sce Bella madonna Perchè si buttato il secchio d'acqua Non lo so eh Però è morto tutti Ciao C'era dopo lo sponge È levato No non serve Servi lo sponge Ci stava Ci stava la cista E ci stava Qua dentro Ebbene Non è andato tutto perso Perché l'abbiamo Aspetto di fuoco Non è andato tutto perso Perché l'abbiamo preso Però Eh Quello stava dentro la cesta Questa Solo il libro Penso Bello il lenderm Che c'è di sopra No Gielato Gielato Bene Possiamo anche Andare a dormire Oh slime Inutile Quell'essere E non fai Piccolissimo Questa Tranquilo No no Però è un mazzallo E vi ha La parletta Eh Oh eh È morto Perfetto Perfetto Ebbene Ma c'è per cui il faiare E' andato l'albero Finalmente Fai quella porta Cavolo Eh Già sta un moment Moment Questa Mi è stato Già sta un po' il cazzo Sul vetro Beh Mettire Un altro blocco Possiamo anche Possiamo anche Possiamo anche Stoppare Il video Si Si penso anche io Ragazzi Per questo video è tutto E ragazzi Per questo video Che verrà diviso in due episodi Primo episodio Secondo episodio Qui Avrete il link Del primo No no Tu basta Qui Il link del primo episodio E questo ovviamente Il video non ci mettiamo Lo scriviamo Secondo episodio Quindi per questo video è tutto Lasciate un like Un commento Iscrivetevi al nostro canale YouTube Spero vi siete divertiti Al prossimo video Ciao